5 nuovi acquisti per la Battipagliese. Ad aver ufficializzato il loro passaggio in bianco-nero i calciatori Lamin Sanyang, Roberto D'Amato, Mario Di Giacomo, Emilio Torre e Lander Giuseppe Cifariello. Sanyang classe 1999 è un attaccante che nella passata stagione ha vestito la casacca della Gelbison in Serie D. D'Amato, nato nel 2000, è invece un portiere che ha militato nell'Ischia, nella Cavese, nella Turris e nell'Ebolitana. Di Giacomo, classe 1998, è un terzino sinistro invece che ha vestito le casacche di Rocchese, Sanseverinese e Scafatese, dove ha vinto lo scorso campionato di promozione. Torre, infine, è un centrocampista che ha militato nel Teora, Melfi e Viterbese Castrenze.